Ehi, voi da te, vieni lì tu per me, te lo dico sottovoce, amo te, come noi, con nessuna vieni qui il secondo. Ehi, se hai bisogno e non mi trovi, c'è un cammino di sogno, amo te, quella che non chiede mai, che non se la prendi se vuoi, non l'ascolto. Tu vuoi, vuoi, sei un piccolo fiore per me.